Vola! Devo avere dimenticato che mai nella vita fai uno sbaglio! Siamo amici per la pelle! Se ognuno di loro avesse solo mezzo cervello, avrebbero comunque solo... Mezzo cervello! Guarda, ghiaccio! Fermo! Jim Carrey! Fermate quell'aereo! Signore, non può entrare! È tutto a posto! Guido i limusini io! Belle, stanno sottoritte! Come ha detto... Ne ci mette, sono bellissime! Jeff Daniels! Ciao ragazzi, cerchiamo due massaggiatori che ci spalmino d'olio prima di ogni manifestazione! Scemo! Buongiorno, cangurina! E più scemo! La musica è suonatori, scatoliamoci! Scemo! E più! Scemo! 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 E più! Scemo! E più! Scemo!